Solo io Come il vento di mare tra i miei capelli, danzano e passano le tue mani, sicure pettinano via i pensieri lasciandomi libero nello scompiglio. Come il sole al tocco in agosto, accechi i miei occhi con la luce dei tuoi. Indifeso mi penetri e il tuo vedermi, mi scalda l'anima e inaridi il dolore. Come se il tempo si fosse fermato, il tuo silenzio sovrasta ogni suono. Ciò che io ascolto ti nasce dal cuore e nessuna parola lo saprebbe svelare. Come una casa grande in campagna, con i muri dipinti di sasso e gelsomino, il tuo corpo mi accoglie, mi ristora e mi rinfranca. Appoggio la testa al tuo petto, mi stringo supino tra le tue braccia. In te non sono uomo né vecchio né bimbo, mi libero da ogni vita vissuta o immaginata. In te io sono io, semplicemente io.